Che problemi hai Bob? Ma sei cambiato malissimo Ok no e direi che impazzito Ben ritornati ancora una volta per rifare insieme sui canali su Friday Night Funkin E qui abbiamo già l'avviso di epilessia Perfetto Do not play Invece io lo gioco perchè sono a capo Ok grazie Ok c'è di nuovo Si c'è ancora il suono di scorreggio Perfetto Che cos'è sta roba? Cioè cosa Oh mio dio cosa hanno aggiunto Non lo voglio sapere Ok Ok ricominciamo con le cose ovviamente molto soft Credo che bene o male Questa qua già la sappiamo quindi tagliare un pochettino Si ok no finora è molto simile a tutto quello che abbiamo già fatto Non cambia Ok no a parte il passaggio colui che è la cosa più complessa di questa canzone effettivamente Ok ok è tutta molto semplice va bene Ok Adesso teoricamente si dovrebbe irritare leggere Ma eccolo qua il nostro bello coso che assomiglia a Dream va bene I'm so mad bro Bim bu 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 Si non è cambiato molto E da una parte sono anche contento Va bene Ok Ok siamo qua con la trasformazione in Super Saiyan Oscuro Perché altrimenti non gli darei un altro nome Mannaggia se sei brutto Ho dimenticato di pagare le animazioni Ottimo Infatti non ci sono le animazioni Perfetto Siamo ancora una volta con Run Oh mio Dio Io mi chiedo una persona normale come dovrebbe riuscire a fare Run Che mi si sta spostando tutto Non ci capisco una C'è paleppa Va bene Oh mio Dio E non posso vedere neanche a che punto sto Mi si sta spostando Non posso vedere Va bene Va bene Ok Calma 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 Sono una scimmia Vai ci siamo Spero di non star morendo malissimo Ok va bene Oh mio Dio Ciao mamma Mi ricordo che schiattavo con questa Vai Ok ho perso il mio Bob è cattivo Ok Bob è impazzito E rieccoci qua Siamo tornati con il Bob spastico Ciao Bob spastico Prego Non ci capisco niente È impossibile Ma dai Che schifo Quel cavolo di occhio che non mi fa vedere le note Va bene Ok con calma Vai Vai hero vai Sono hero io Non mi farò battere da un pupazzo storpio Va bene Col cavolo Va bene Va bene Vai Sono quasi Sono quasi full vita Dopo tutto questo Va bene Sono full vita Forse posso sopravvivere Non puoi sopravvivere No puoi Va bene Va bene Ok va bene E' inutile che spammo pure Non funziona Va bene Va bene Va bene Va bene Ok sapete che vi dico Fan brodo Quella parte io non riesco farla Anche perché Non ce la fate Mi si staccano le dita Quindi andiamo direttamente con una cosa ancora più difficile Ottima idea Ok Sono esploso Che è Perché è diventata un hamburger Eh Ma che cavolo è successo Qualcuno me lo spiega Ok questa cosa non la traduco E chi è questo Il mio name Ron E quindi chi è questo piccoletto qui Libu skip fart E quindi ha scorreggiato Ma che c***o Allora sto qua dice anche cose abbastanza sessiste Io non non mi Non non No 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 Aspetta stacca tutti Ste cose non le posso tradurre Ok va bene Levo il mio cervello Deve un attimino Capisci che sta succhiudendo No Allora non sono l'unico Oh mio dio Ok va bene Chi è tuo cugino Bob Ron Ron vabbè ci sarebbe bene anche come cugino fratello Non lo so Ok Ma salita che sa fare un'altra roba impossibile anche sto qua Te pareva Ma questo cos'è un omino dei Lego E' un omino dei Lego questo Dai Non mi puoi prendere in giro in questa maniera Però è già più carina rispetto alle altre Ha scorreggiato Ha il rumore dei meme Ok Io giuro che con gli effetti non li ho messi In Ebit Ci sono tutti Ok Perché Oh mio dio Ok va bene Perché tutte le animazioni sono fantastiche Anche sbagliate Alcune sono molto sbagliate Tipo l'immagine tagliata In un punto Ok Che cavolo era Va bene Ma non è stato Ron Era l'unico simpatico in questa mod E chi poteva mai essere Ma indovina un po' Indovina indovinello Chi poteva essere a fare questo schivatello Morto in modo figo Ok Morto in modo figo Bruh che cavolo stai guardando Bruh sembra che tu abbia lanciato l'ender Ma che Cioè Perchè Non ha senso sta mod Non ha senso Viene trasportati lì C'è Ron Run Va bene Cos'è adesso Tipo posseduto Cos'è Tipo la mod È la mod della corruzione La corruzione l'ha colpito Altrimenti non me la spiego Vai così Oh le ultime due sono carini Tutte le altre mi facevano altamente schifo Si vede che i creatori mi hanno sentito E hanno migliorato Bravi Bravi È già più simpatica questa Vai così Ok Non sono neanche complesse Sinceramente Almeno per i miei standard Vai così Finita così Cos'era È tipo una vendetta Ciao sono tornato Ah no no Sta continuando Ok ok Avete dicevo Cos'era il trappolone Ok va bene Allora un attimino qua Non sto capendo Vai Va bene Ma che sti cose Io le devo fare sempre Raga Ma che Perché me l'avete consigliata Anche voi questa qua Che era uscita L'azzornamento Ma avete detto Ho detto Andiamo a vedere Che è successo Con Bob E Bob È È più Bob Di prima Ok calma Cioè Bob è diventato Un aggettivo ormai Per me Perché altrimenti Non me la spiego Le cose Il mio cerrimo nemico D'ora in poi Bob Poi in settimana Do franco Un annuncio È vero Quindi tenete Do sott'occhio I post Se volete Entrate anche Nel gruppo telegram Che il link È in descrizione Mi raccomando Anche per instagram Mi pare Non mi ricordo Che devo fare Un annuncio Molto importante È ok Qui è esploso tutto Chi è staccato La luce Ma quello che ha pagato La bolla È tornato Ok Gli effetti speciali Sono una cosa fantastica Ok Io Ho i tuoi dialoghi Bob Non li posso tradurre Non li posso tradurre No Smetti di parlare Zitti Esploso tutto Non bisogna mai dire zitti a Bob Bob ti dice Vai a quel paese Ok Va bene Ok calma Ok È un'ora che posso ancora tenere sotto controllo Questa C'è al fine la trollata Che ho trovato È solamente L'ultima canzone Che abbiamo fatto lì alla fine È run Sono l'unica cosa Che so Eh Dove sono le mie frecce Vabbè Ce la faccio anche senza A quanto pare Che sta roba Va bene Non posso cambiare la visuale Mi rimane così Ma siamo seri Ok Non posso neanche cambiare la visuale Anche se sono morto Mi sei incastrata Nello schermo del computer Va bene Hai vinto te Stavolta Quel Quel bottone lì Non lo premo Oh mio Dio Sono sopra No Oh mio Dio Niente Ok È come mettere tricky Con non so cosa Io sono perplesso Uno come se la gestisce sta roba Qualcuno me lo spiega Ok Ci riprovo l'ultima volta Vai così Speedrun Concentrato Iro Dei stare molto concentrato Concentrazione Contro Bob Non si scherza Ok Non ho premuto quel bottone Mi arrivano già gli avvisi Non mi interessa Sono morto praticamente Va bene Ok Non ci capisco niente Troppi effetti tutti insieme Troppi effetti Che io non riesco Non posso neanche spostare Il mio schermo Fermi tutti un attimo Perché se Ok forse ho trovato un modo Vediamo se riesco Vediamo se riesco Ok Potrebbe funzionare Questa mia tecnica nuova Vediamo Se non funziona così Io mi arrendo Anche perché non ho tempo Di video si deve pubblicare In tempo Ok Quello non l'ho premuto Ottimo così Come come mai Mi dici che ho premuto Quello non è vero Va bene Ok Ok Niente l'ho premuto No non ce la fai Ti copre lo schermo Non ce la fai Ok d'accordo Va bene Mi arrendo Hai vinto Bob anche questa volta Ok Tutte le sue canzoni Devono essere impossibili No non ce la fai